Iniziato il processo in corte d'assise per Fabrizio Biscaro che massacrò a coltellate Elisa Campeol sul Greto del Piave nel giugno del 2021. L'assassino in aula, la famiglia della vittima: vogliamo giustizia. Io gli ho mandato dei messaggi ma lei mi provocava. Ha parlato questa mattina davanti il GIP il 36enne rumeno arrestato con l'accusa di aver perseguitato l'ex a Treviso. Tutt'altro che risolto lo scontro tra Lega e Fratelli d'Italia per le frasi di Roberto Marcato, ospite a Focus TG. Il leghista non chiede scusa ed è bagarre in diretta con Luca De Carlo e Giuseppe Montuori. Aumenti anche di 12 euro al giorno, la situazione è insostenibile, dicono le famiglie degli ospiti delle case di riposo. L'appello a governo e regione: intervenite per abbassare le rette. Controlli della Guardia di Finanza al casello autostradale di Preganziol. In un tir trovati sacchetti contenenti quasi 300.000 euro in denaro contante. Dolore e sconcerto a Treviso per la morte improvvisa a soli 49 anni dell'avvocato ed ex consigliere comunale trevigiano Domenico Zanata, il ricordo dell'ex sindaco Manildo. Torna una grande esclusiva di Media Nord-Est, le gare di ritorno di Coppa del Rey. Domani sera prima partita di ritorno e mercoledì il classico con Real Madrid e Barcellona. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Tanti i fatti di cui dobbiamo darvi conto in questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Prima però, come ogni lunedì sera, il sondaggio di Ring, la trasmissione di approfondimento che torna questa sera a partire dalle 21:15. Carne sintetica e farina di grillo, giusto difendersi? Questa la domanda, se sì 0422 1626 691, se no il numero in rosso 0422 1626 690. La chiamata come sempre è gratuita, è uno dei temi di maggiore attualità del momento, se ne sta parlando tanto in questi giorni, in queste ore, proprio al Vinitali di Verona, sul quale ritorneremo nel prosieguo di questa edizione. Prima però, come vi dicevo, i fatti, la cronaca giudiziaria, perché è iniziato il processo in corte d'assise a Treviso per Fabrizio Biscaro che massacrò, lo ricorderete, a coltellate Elisa Campeol sul Greto del Piave. Era il giugno del 2021, l'assassino in aula. Ci aspettiamo di arrivare alla verità e banalmente di avere giustizia, banalmente che si parli di Elisa e non di lui, e non delle sue capacità, ma di una ragazza che ha sofferto tremendamente, che è morta in una maniera indescrivibile, e del dolore che questa famiglia non potrà mai superare. Così l'avvocato della famiglia di Elisa Campeol nella prima udienza del processo davanti alla Corte d'Assise, presente per rispondere del reato di omicidio volontario aggravato dalla premeditazione e dalle sevizie, Fabrizio Biscaro, che è rimasto per tutto il tempo impassibile, nessuna emozione. In apertura di procedimento il difensore del 37enne, Rosa Parenti, ha inoltrato nuovamente la richiesta di cancellazione delle aggravanti per poter accedere all'abbreviato, che però è stata negata. Biscaro il 23 giugno 2021 uccise con una trentina di coltellate Elisa Campeol, la 35enne che aveva deciso di trascorrere una giornata in relax sul Greto del Piave. Uccisa barbaramente mentre stava prendendo il sole, colpita senza lasciarle scampo. Rimane pericoloso socialmente ed attualmente si trova presso il REMS di Nogara. È capace di stare a processo, ma il punto da stabilire è se fosse o meno capace di volere nel momento in cui è compiuto l'efferato delitto. Noi siamo convinti, anche sulla base di quello che è emerso dagli atti fino adesso, che nel momento del fatto, soprattutto nel momento del fatto, l'imputato fosse assolutamente capace, lucido, che abbia programmato nei minimi dettagli quanto è successo. Lo ha detto anche lui. Quindi noi siamo convinti e vogliamo arrivare fino in fondo di questa faccenda per dire una parola definitiva sulla capacità di questo soggetto. Il pubblico ministero ha chiesto anche una superperizia che metta un punto definitivo sulle condizioni di salute mentale di Biscaro. Perizia che per la difesa dovrà essere condizionata prima dalla valutazione eseguita dal primario della struttura di Nogara. Il processo è stato quindi aggiornato a giovedì 1 giugno, dove verranno ascoltati tutti i consulenti che hanno esaminato il 37enne in contraddittorio. Biscaro, secondo i sanitari della casa di cura giudiziaria, sarebbe affetto da un disturbo della personalità con spettro schizoide e paranoide. In aula anche la famiglia di Elisa.
Genitori provatissimi, come potete immaginare, vederlo lì libero, senza le guardie, non ristretto in nessun carcere, per quanto si parli di misura di sicurezza, in realtà è poco più che un ospedale, con tutte le caratteristiche tristi di queste strutture, ma in realtà è una persona in questo momento serena, tranquilla. E ha parlato questa mattina davanti al GIP Daniel Ionut Neculé, il 36enne rumeno arrestato con l'accusa di aver perseguitato l'ex a Treviso, arrivando a bruciarle l'auto. Io gli ho mandato dei messaggi, ma lei mi provocava. Questa la sua difesa. Ha raccontato la sua verità davanti al GIP. Il romeno 36enne accusato di aver perseguitato l'ex compagna, una connazionale madre di una bambina piccola. L'ex vigile del fuoco, rintracciato ed arrestato lo scorso 29 marzo in esecuzione di un'ordinanza di custodia cautelare in carcere firmata dal GIP di Treviso, deve rispondere dell'accusa di stalking, danneggiamento e incendio. Sull'uomo pende anche un mandato di arresto europeo dalle autorità di Bucarest per vari reati. Mi ha provocato con messaggi e telefonate, ha detto durante l'interrogatorio di garanzia. Lui ha negato di aver commesso il danneggiamento all'automobile e ha detto di aver scritto dei messaggi nei quali l'ha minacciata, nel senso di tornare insieme, perché lui si dichiara, come già ho detto precedentemente, innamorato di lei, anche se ha capito che non ritornerà più insieme a lei. A scatenare la reazione anche alcune foto che la donna, con la quale ha avuto una storia burrascosa e terminata a dicembre, avrebbe inviato, secondo la sua versione, al suo cellulare. Lui dice di essere stato provocato perché la ragazza gli ha mandato dei messaggi con delle foto con il nuovo compagno e quindi si è sentito provocato e in diritto di mandare questi messaggi. Poi il 36enne è tornato a parlare dei fiori che le aveva portato davanti alla scuola della bambina e che la donna aveva gettato via. Il giorno dopo è stato contattato da lei che gli avrebbe chiesto scusa e quindi di riportargli i fiori a casa, e lui glieli ha portati e lei si è fatta trovare sul balcone con un cellulare, riprendendolo per prendere questi fiori. L'avvocato De Rosa ha chiesto un'attenuazione della misura cautelare con il divieto di avvicinamento e l'obbligo di presentarsi alla polizia giudiziaria. Per quanto riguarda l'estradizione, i giudici della Corte d'Appello di Venezia decideranno il prossimo 12 aprile. Dalla cronaca giudiziaria all'attualità, con un tema sempre in primo piano, il caro rette. Nelle case di riposo le famiglie sono sempre più in difficoltà e a Treviso è stata lanciata una mobilitazione. Il problema dei costi dei nostri anziani è un problema grosso, un problema che non riesce a trovare una soluzione. Le famiglie non sono in grado di sostenere più di tanto questi costi, quindi chiediamo alla Regione e allo Stato un intervento a sostegno di queste situazioni. L'appello è diretto, forte di oltre 600 firme raccolte tra i familiari degli ospiti di Isra e dell'Anni d'Argento di Silea, ma il problema del caro rette è comune a buona parte delle RSA della Marca, dove non mancano situazioni al limite. 12 euro, aumenti fatti in case di ricovero qui della Pedemontana, addirittura aumenti di 6 euro effettuati ancora nel luglio dello scorso anno, salvo poi sostenere nell'immediato periodo che aumenti non c'erano stati. Si vota la massima trasparenza. Il direttore di Isra, Giorgio Pavan, qui l'aumento è stato di 3 euro al giorno, che moltiplicato per tutti gli ospiti fa 700.000 euro in un anno. Noi entro il 28 di ogni anno, 28 di febbraio di ogni anno, abbiamo l'obbligo formale di approvare un bilancio che deve essere in pareggio, quindi questi 3 euro ci sono serviti per fare pareggio di bilancio, non c'è alternativa. Di fronte a questo quadro lo stesso Pavan appoggia di fatto la mobilitazione dei familiari. Io dico che bisogna fare fronte comune, politica compresa, cioè non c'è nessuno contro nessuno, insomma qui si tratta di un fenomeno che è quello dell'invecchiamento e non autosufficienza, che è un fenomeno enorme, devastante, e la politica, i servizi, i cittadini devono mettersi tutti dalla stessa parte per cercare nuove soluzioni assieme. La petizione sarà consegnata a mano sia al sindaco di Treviso Mario Conte sia all'assessore regionale Manuela Lanzarin. Chiediamo un intervento della Regione e del Governo che si curi di questi nostri cari anziani, perché da un po' di anni a questa parte non se ne cura più nessuno.
Rimaniamo in ambito sociale. Ieri la giornata mondiale sull'autismo, a Treviso, presto un progetto davvero all'avanguardia. In Italia ad oltre 600.000 persone è stato diagnosticato un disturbo dello spettro autistico. Circa un bambino su 77, stando ai dati del Ministero della Salute, ne soffre. Nei centri di riferimento dell'USL 2 si stimano 10-12 nuovi casi a settimana. Numeri che pongono di fronte alla responsabilità di garantire un presente e un futuro il più autonomo possibile a queste persone. L'associazione Oltre il Labirinto lavora a questo insieme alle famiglie. Attualmente sono operativi 2 centri diurni, a breve ne verrà attivato un terzo altamente innovativo. A disposizione anche un'abitazione a Carbonera dove i ragazzi trascorrono qualche ora insieme, ma l'obiettivo è quello di costruirne una più grande, da cui il progetto Casa Indi. Noi è da diverso tempo che cerchiamo una casa, una villetta con del giardino inserita a Treviso, quindi vicino a dei servizi, vicino ai trasporti, con tutto quello, vicino anche ai familiari, in modo che i familiari possano raggiungerla. Alla raccolta fondi attivata da Oltre il Labirinto si affianca la collaborazione del mondo imprenditoriale veneto. Ci stanno aiutando degli imprenditori che sono scesi in campo a sopperire a questa mancanza che ho detto prima, ma con una forma mentale vincente, cioè sono imprenditori, ti misurano, vanno a vedere chi sei, cosa hai fatto, cosa fai. I ragazzi continueranno a fare le loro attività, a frequentare i centri diurni, a collaborare con aziende agricole, ma avranno una casa tutta loro dove vivere in autonomia. È la loro casa, è la casa che ci auguriamo possa essere la loro casa, dove vivere. Dal presidente dell'associazione, scelta con una sua foto per rappresentare l'Italia al Parlamento europeo alla mostra Costruire una società inclusiva per le persone con autismo, un ultimo significativo messaggio. E noi dobbiamo rompere quell'equazione drammatica di genitori e figli disabili per sempre, cioè rompere questa mano che noi continuiamo a tenere ai nostri figli. In questo momento, come gli altri genitori che sono con noi, devono immaginare, devono progettare. Io sento un dovere mio di padre non solo di mio figlio, ma di tanti altri ragazzi, di immaginare, e dobbiamo progettare e costruire noi il futuro per loro. La politica, con le tensioni che si stanno accumulando tra Lega e Fratelli d'Italia dopo le parole pronunciate poco più di una settimana fa a Montorio Veronese dall'assessore leghista Roberto Marcato, che oggi era ospite del nostro direttore Luigi Baccialli e ha rincarato la dose, in collegamento anche agli esponenti di Fratelli d'Italia Luca De Carlo e Giuseppe Montuori. È stata la bagarre. Non ho chiesto scusa perché non c'era nulla di cui scusarsi. Ripeto, se la mia parola ha potuto urtare la sensibilità di qualcuno mi dispiace, però ero in un ambito non ufficiale, non era nemmeno una festa di partito, per cui insomma, era la cena del popolo veneto. Nessuna scusa, nessuna ammenda. Nello studio di Focus TG, ospite del direttore Luigi Baccialli, l'assessore regionale leghista Roberto Marcato torna sulle parole pronunciate a Montorio Veronese più di una settimana fa, quelle sui rapporti di forza fra alleati, diventate presto un caso. Io voglio militare in un partito che quando Fratelli d'Italia fa queste richieste la risposta è col cazzo! L'unica concessione di Marcato, semmai, è sulla forma, non sulla sostanza. Ho usato un termine per cui qualcuno si è sentito irritato, offeso, ho toccato la sua sensibilità. Mi dispiace. Ma questo è, punto. Ad ascoltare Bulldog Marcato, collegato dal Vinitali di Verona, è il coordinatore trevigiano di Fratelli d'Italia Giuseppe Montuori, raggiunto in tempo record dal numero 1 regionale, il senatore Luca De Carlo. Io provo una simpatia notevole per Marcato, perché ogni volta che parla ci fa guadagnare voti. Certi linguaggi facciano parte forse di un passato della Lega, non di quello attuale. Io mi confronto con dirigenti molto seri come Stefani, come Zaia stesso, che non hanno mai utilizzato quel tipo di lessico. Questa polemica è nata perché loro l'hanno innescata, mica però innescata io, quindi se stiamo parlando di questo è perché loro sono andati sui giornali scandalizzati, anzi sono andati a Roma per dire che doveva intervenire qualcuno per darmi la bacchettata. Io sono abituato ad arrangiarmi per conto mio, non sono mai andato, non ho per fortuna o per sfortuna non ho padrini politici, per cui devo sempre arrangiarmi. Dopodiché ricordo al senatore che io sia un ruolo amministrativo, sono anche fondatore del partito e quindi
in Veneto sono uno dei decisori. Noi siamo abituati a ragionare territorialmente. In Veneto decide i veneti, in Friuli decide i friulani, a Roma decide i romani. Il moralizzatore muore moralizzato, è sempre stato così, no? E pensare che poco meno di un'ora prima sulla questione si era pronunciato sempre dal Vinitaly lo stesso Zaia, reduce dall'incontro con la Premier Meloni. È un caso che non esiste, quindi la chiuderei qui. Ma per uno Zaia pompiere ci sono almeno 2 incendiari, da un lato il coordinatore regionale dei Fratelli d'Italia, dall'altro il leghista più votato del Veneto alle regionali in lizza per la segreteria del partito. Lei se ne faccia una ragione che non rappresenta tutti i veneti. Guarda, tanto meno lei che è stato nominato. Facciamola difficile. Guarda, io sono stato votato dai veneti, lei è stato nominato, quindi lei li rappresenta ancora meno di me. Guardi che io sono votato dai miei cittadini dal 2009, mentre lei nel suo comune mi pare di no. Quindi non faccia distinguo che poi dopo il moralismo, come lei insegna, essere moralizzatori finisce col girarsi contro. Quanto a voti dei cittadini, il sottoscritto ne ha sempre presi. Io non ho tolto, sono eletto ai cittadini e non ho tolto. Bravo. Allora ringrazio i cittadini che l'hanno votata, non certo per la sua educazione. Per cui Marcato di questo se ne ricordi bene, il nostro interesse non è una poltrona in più o una poltrona in meno, perché il timore che ho io è che sia perderne una che mette in difficoltà qualcuno, non tanto per noi che sappiamo che ce le siamo sempre guadagnati sudandocele. Loro che chiedono poltrone, i dà di poltronari a chi è poltrone legale. No, straordinario questo. Insomma, lo avete visto, sono volati letteralmente gli stracci, eppure sempre a Verona la Premier Meloni nel corso del Vinitaly ha più volte rassicurato sull'alleanza fra Lega e Fratelli d'Italia, parlando di rapporti buoni, ma il Presidente del Consiglio questa mattina nel capoluogo scaligero ha parlato di tanto altro, su tutto l'agricoltura, il sostegno alla viticoltura e un'idea, quella di istituire il liceo per il Made in Italy. Ripete che con la Lega in Veneto non ci sono problemi. Giorgia Meloni ospita il Vinitaly a Verona, dove tocca i principali temi dell'agenda politica. Rassicura sull'attuazione del PNRR, parlando di rapporti ottimi con l'Europa, e risponde anche su Partecipate 25 aprile, dicendo che non spetta a lei chiedere ai ministri di festeggiarlo. Ma nel capoluogo scaligero tutta l'attenzione per il protagonista della 3 giorni. Il vino è una filiera da oltre 31 miliardi di euro. Salvaguardarlo è la priorità. Queste attività è quello che stiamo facendo, e poi ovviamente dicevo la difesa delle nostre eccellenze con tantissime iniziative che potrei ricordare per quello che riguarda il vino, per quello che riguarda l'agricoltura, per quello che riguarda tutto il settore dell'agroalimentare, che non è solo economia ma è anche cultura. È in questo quadro che si inserisce la proposta di un liceo per il Made in Italy dedicato alle eccellenze del paese. Ma io voglio soprattutto ringraziare, e chiudo, ovviamente tutti i produttori, le aziende, i lavoratori e persone che con entusiasmo e con molte difficoltà non hanno mai smesso di credere in quello che facevano e ci aiutano a rendere l'Italia sempre più centrale, credibile e apprezzata, forse perfino invidiata nel mondo. Questa è la fiera del mondo, è l'edizione del secolo, abbiamo 4.000 espositori, siamo davanti a più di 1.000 top buyers da 68 paesi, raddoppiati rispetto all'ultima edizione, e poi c'è un dato che del quale non si parla mai: il 36% dell'export nazionale è export veneto, 2 miliardi e 800 milioni di vini che noi esportiamo nel mondo. Zaia che torna anche sulle frasi pronunciate proprio a Verona dal ministro Lollobrigida: chi ha reddito di cittadinanza vada a lavorare in agricoltura. Lui ha detto una roba molto più articolata, ha detto: nobilitiamo il lavoro dei campi e facciamo capire che anche a quelli che dicono di non trovare lavoro, che magari percepiscono il reddito di cittadinanza, che anche questa è un'opportunità. Basterebbe guardare i dati, i giovani che investono e entrano in agricoltura sono molti, probabilmente qualcuno magari va ancora più incentivato a guardare anche questo comparto. Immancabile il brindisi allo stand della Regione del Veneto, così come l'omaggio alla Premier, per qualcuno un promemoria autonomista. Va bene, così mi aiuta a essere un po' leonessa.
Ritorniamo alla cronaca. Controlli serrati dei carabinieri nel fine settimana, 2 le denunce da parte dei carabinieri, entrambi nella zona di San Biagio di Callalta. Nel primo caso si tratta di un 31enne sorpreso in possesso nell'abitacolo della sua auto di grossa cilindrata di un coltello a scatto con lama di 10 cm e di un manganello telescopico della lunghezza di più di 50 cm. Per questo è stato deferito per porto di armi e oggetti atti a offendere. Sempre a San Biagio un 27enne è stato sottoposto ad alcol test risultando positivo con tasso pari a quasi 1,9 grammi per litro, 4 volte il livello tollerato dalla legge, patente di guida ritirata e veicolo sottoposto a sequestro. E a proposito di sequestri, un sequestro clamoroso al casello autostradale di Preganziola. 280.000 euro chiusi in sacchetti di cellophane nascosti nella motrice di un tir. A scoprirli la Guardia di Finanza di Treviso durante un controllo all'uscita del casello autostradale di Preganziol. Mentre i finanzieri verificavano la merce trasportata, il cane antidroga delle Fiamme Gialle segnalava la possibile presenza di stupefacenti nella zona della motrice in corrispondenza delle portiere della cabina. A quel punto i militari hanno deciso di perquisire l'abitacolo del mezzo, al cui interno, sotto il letto dell'autista, hanno scoperto il contante. Sull'origine e la destinazione del denaro, il camionista ha dichiarato di averlo trovato casualmente per terra all'interno di una busta chiusa poco prima di iniziare il viaggio e si sarebbe reso conto del suo contenuto solamente durante la perquisizione. La ricostruzione dei fatti è stata ritenuta dai finanzieri poco attendibile e l'assenza di logiche spiegazioni sul possesso del contante ha portato le Fiamme Gialle a sequestrare la somma e a denunciare l'autista alla Procura della Repubblica di Treviso per ricettazione. Non è la prima volta che pattuglie del gruppo di Treviso intercettano valuta a bordo dei veicoli durante controlli. Solo nel corso di questi primi mesi del 2023 al casello autostradale di Venezia Est, dove ogni anno transitano oltre 3,5 milioni di veicoli provenienti dall'est Europa, sono stati fermati 4 stranieri provenienti dal confine italo-sloveno con contante per un totale di 46.000 euro. Dolore e sconcerto a Treviso, città per la morte improvvisa, soli 49 anni, dell'avvocato ed ex consigliere comunale trevigiano Domenico Zanata. A ricordarlo anche l'ex sindaco Manildo. Stamattina sono state telefonate, sono rincorse telefonate, ci hanno lasciato tutti senza parole, letteralmente paralizzati. Una notizia improvvisa di partita della mancanza di Domenico Zanata. Domenico Zanata, 49 anni appena, si è spento nella notte, nel sonno, nella sua casa di via Castellana, colpito da un malore improvviso. Figlio di Lorenzo, storico sindacalista della CGIL, scomparso nel 2018, avrebbe compiuto 50 anni a giugno. Civilista e cassazionista, impegnato nella difesa dei lavoratori, dei diritti civili, sempre al fianco degli ultimi. Era stato consigliere comunale del Partito Democratico nell'amministrazione Manildo. Lo aveva sfidato alle primarie, quindi l'esperienza di maggioranza e la decisione, insieme a Daniela Zanussi, di dare vita a un gruppo autonomo, quello di Sinistra Civica. Malgrado questo, i rapporti con Manildo erano sempre rimasti buoni. Io lo ricordo con grandissimo affetto, soprattutto per l'esperienza che abbiamo fatto insieme dalle primarie e poi in consiglio comunale. È una persona assolutamente sempre leale, corretta, anche nelle diversità di opinioni che abbiamo avuto, una persona assolutamente che metteva l'amore per la città al di sopra di ogni cosa. A livello professionale un bravo avvocato e proprio me lo confermano tutte le telefonate degli amici che in questo momento increduli stanno chiamando per capire cosa è successo. Unanime e trasversale il cordoglio in città. Zanata lascia la mamma, la sorella Carla, medico, la compagna e la figlioletta di appena 4 anni, ancora da fissare i funerali che si svolgeranno con rito laico. Il pensiero va alla compagna e alla bambina piccola e quindi l'impegno di stringersi tutti come amici, come persone che volevano bene a Domenico in modo concreto per stare vicino a questa bambina e alla sua compagna. Domani, martedì 4 aprile alle 17, nell'Aula Magna Piccoli e la Sala Insegnanti del Canova si terrà la cerimonia di intitolazione della biblioteca e archivio dell'Istituto Cittadino alla professoressa Glory Cappello, scomparsa il 5 aprile 2020, docente di Storia e Filosofia nel Liceo Classico e studiosa impegnata. Adesso per noi la pubblicità, fra poco. Di nuovo in diretta per parlare dell'addio dopo 25 anni della Gran Fondo Pinarello alla città di Treviso. Il sindaco Mario Conte: non perdiamo nulla, dice, avremo un nuovo format che guarda al turismo.
In realtà perdiamo il format della Gran Fondo, che è una gara competitiva sportiva, e recuperiamo invece un format diverso che stiamo studiando insieme a Fausto Pinarello e all'azienda, che invece ha una tendenza molto più turistica e che consente a coloro che parteciperanno di godere delle bellezze di un territorio legate anche al mondo ciclistico, però senza quella competizione che ha caratterizzato queste 25 edizioni della Gran Fondo. Quindi io accolgo con entusiasmo questo nuovo format, quindi non perdiamo nulla, cambiamo soltanto la pelle di questa manifestazione, che è una manifestazione molto importante nei valori e nelle caratteristiche, perché si parla di ciclismo a Treviso con un marchio come quello Pinarello, però di fatto lo spostiamo su un tema che è quello turistico, che è una cosa che a noi interessa molto. Ma è un addio comunque clamoroso che arriva nel bel mezzo della campagna elettorale. Ci sono delle reazioni politiche. Dopo 25 anni a luglio non si correrà la classica degli amanti del ciclismo, la Gran Fondo Pinarello, che nelle intenzioni sarà sostituita da un nuovo format. Un fulmine a ciel sereno per Treviso, che perde un appuntamento importante non solo dal punto di vista turistico, ma anche per l'indotto che la competizione comportava. È una perdita enorme per Treviso per quanto riguarda l'economia locale e tutto l'indotto che muove lo sport, dando appunto portatore di un messaggio positivo in quanto legato alla salute, alla qualità di una vita sicuramente buona, ma appunto muove tante persone, tanti appassionati, oltre a tutto l'indotto creato appunto dai professionisti. Questi eventi devono rimanere in città, anche perché siamo città dello sport e quindi non si capisce come mai riusciamo ad ottenere certe qualifiche e poi via via perdere eventi di questo tipo. Bisogna anzi addirittura organizzarne ancora di più di questi eventi. Sono eventi che fanno bene alla città, sono eventi che trasmettono dei valori importanti come quelli dello sport, ma che appunto generano movimento all'interno della città, dentro e fuori la città. Ed è anche questo uno dei motivi che ci spinge a rilanciare, come nel nostro programma, l'idea della Grande Treviso. Da Movimento 5 Stelle, Partito Comunista Italiano, un appello perché possa esserci un passo indietro. Dobbiamo quindi riparlare o con il Pinarello o gestendo la questione, comunque l'amministrazione non può tirarsi indietro e eventualmente cambiare il format può essere una cosa. Un appello a cui sicuramente ci uniamo anche noi del Partito Comunista Italiano, notando anche che non era proprio il momento adatto questo probabilmente per infliggere un colpo di questo genere alla città. È un momento di crisi soprattutto per commercianti, per chi appunto avrebbe goduto, tra virgolette goduto, avrebbe ottenuto magari di più in termini di indotto, di movimento economico da una manifestazione di questo genere. Andiamo adesso a Mogliano Veneto per il taglio del nastro al liceo Berto, disagi finiti per gli studenti. In qualità di rappresentanti e quindi rappresentando tutti questi studenti e studentesse, vogliamo ringraziare caldamente l'amministrazione ma anche tutte le entità che hanno reso questa, o comunque stanno rendendo possibile tutto questo, e quindi il nostro più caloroso grazie mille. Il grazie accolto con maggiore soddisfazione dal presidente della provincia Stefano Marcone è quello degli studenti del liceo Berto di Mogliano nel giorno del taglio del nastro dei lavori di ampliamento costati 1.179.000 euro, iniziati a maggio scorso. Un intero piano completamente nuovo, finanziato con fondi Covid e risorse dell'ente di Sant'Artemio. Quando si amplia una scuola significa che la scuola attrae, adesso si parla di diminuzione del numero di studenti, si parla di denatalità. Il Berto si amplia perché attrae studenti. È un intervento che dà soddisfazione anche perché va in quel filone di sostenibilità ambientale e di risparmio energetico che caratterizza l'ambizioso progetto della provincia di Treviso che vede 100 milioni di euro intercettati per dotare tutte le 37 scuole di classi, di istituti sostenibili sotto il profilo ambientale, sicuri e confortevoli.
il completamento delle 6 nuove aule hanno avuto termine i disagi e i continui spostamenti degli studenti da uno spazio all'altro dell'istituto. Aspettavamo con ansia questo momento perché è il momento in cui possiamo davvero rinascere dopo un periodo di chiusura, dopo la didattica a distanza, con queste aule bellissime, nuove e questa struttura che poi si proietterà verso l'ampliamento, il rinnovamento, il ripensamento delle aule del Classroom, Next Generation Classroom e Labs grazie al PNRR. Lo sport torna una grande esclusiva del gruppo Media Nord-Est, la Coppa del Rey. Domani sera prima partita di ritorno e mercoledì il grande classico con Real Madrid e Barcellona. Torna il grande calcio spagnolo in diretta su Telenord-Est, il primo appuntamento con il ritorno della fase semifinale della Coppa del Rey, domani sera in esclusiva in chiaro sul canale 18. Il primo match va in scena allo stadio San Mamés di Bilbao tra l'Athletic Bilbao e l'Osasuna. All'andata a Pamplona i padroni di casa avevano vinto per 1-0, una sfida ancora tutta in bilico che può riservare grandi sorprese. Mercoledì 5 aprile, sempre su Telenord-Est, l'appuntamento con il derby più atteso dagli amanti del calcio è il classico tra Real Madrid e Barcellona. I Blaugrana, dopo essere riusciti nell'impresa di espugnare il Santiago Bernabéu all'andata grazie ad un gol di Eder Militao, dovranno difendere il risultato in casa al Camp Nou. L'eterna sfida tra le migliori di Spagna, che in campionato sono in testa alla classifica, anche se il Barcellona stacca di 12 punti le merengues. Le due vincenti tra Athletic Bilbao e Osasuna e Real Madrid-Barcellona si sfideranno poi nell'attesissima finale della Coppa del Rey. Il prestigioso trofeo spagnolo verrà assegnato il 6 maggio, anche questo match verrà trasmesso in diretta in chiaro su Telenord-Est. Adesso andiamo a Belluno. Numeri da pre-pandemia, nonostante la neve si sia fatta desiderare, un'offerta turistica che per la montagna è risultata vincente. C'è soddisfazione fra gli impiantisti che la prossima settimana manderanno in archivio la stagione invernale. Un grande successo, commenta la presidente di ANEF nazionale Valeria Ghezzi. Quest'anno abbiamo fatto un'ottima stagione fin dall'inizio, sono tornati gli italiani e tornati gli stranieri. Devo dire la montagna ha attratto veramente tante persone. È ancora presto per i bilanci certificati di fine stagione perché ci sono ancora Pasqua e Pasquetta, ma i numeri osservati dagli impiantisti fino a fine marzo parlano di un inverno da leccarsi i baffi nonostante l'aumento dei costi che già lo scorso ottobre e poi a novembre aveva fatto tremare le vene e i polsi. I livelli raggiunti sono assimilabili alla stagione 2019-2020, una delle migliori di sempre, pur interrotta bruscamente dal lockdown, conferma la presidente di ANEF Valeria Ghezzi. La montagna ha avuto successo grazie a un'offerta turistica eterogenea per sciatori e non, anche in assenza di neve. Uno degli anni meno nevosi in assoluto. Tuttavia noi siamo stati in grado di garantire un ottimo prodotto, per prodotto intendo naturalmente le piste da sci, e devo dire che l'afflusso delle persone, degli sciatori sia italiano che stranieri ci ha veramente premiato. È una montagna che sorride, che guarda con attenzione all'imminente sfida olimpica. Gli impiantisti sono pronti a far la loro parte e bisogna investire, afferma Ghezzi. Le Olimpiadi sono un modo meraviglioso per far conoscere l'Italia e le Dolomiti a tutto il mondo, e io credo che vada valorizzato nel modo migliore possibile, sia sotto il profilo delle infrastrutture che sotto il profilo dei servizi. I temi sociali e della sanità. L'ULSS Dolomiti ha recepito i piani di zona 2023-2025 approvati dai comitati dei sindaci di Belluno e Feltre e dalla conferenza dei sindaci. Anziani, minori e famiglia, disabilità, dipendenze e salute mentale, oltre a un'area trasversale sull'inclusione sociale, i temi attorno ai quali si è sviluppato il confronto che ha visto il coinvolgimento attivo di oltre 200 persone. Il percorso ha preso avvio con l'emanazione delle linee guida regionali per il prossimo triennio che hanno definito la cornice entro
entro cui comporre risorse e azioni di programma per accompagnare il sistema sociale verso l'attuazione di livelli essenziali delle prestazioni sociali e la piena operatività degli ambiti territoriali sociali, meglio conosciuti come ATS. È Antonio Codemo, il nuovo comandante della Polizia Locale di Belluno. L'incarico prestigioso gli è stato conferito con decreto del sindaco dopo una selezione interna avviata alla scadenza del mandato dell'ex comandante Roberto Rossetti. Codemo è un volto conosciuto in provincia, collaboratore parlamentare e segretario particolare del ministro Federico D'Inca fino alle scorse elezioni politiche. Il neocomandante, originario di Alano di Piave, compirà 30 anni fra pochi giorni. Il suo incarico lo fa entrare di diritto nell'albo degli alti funzionari di polizia locale fra i più giovani d'Italia. Laureato in scienze dei servizi giuridici all'Università di Padova, lo scorso anno Codemo ha prestato servizio per pochi mesi al comando della polizia locale di Jesolo, parcheggi e controllo delle frazioni, temi al centro dell'attenzione del neocomandante, che è stato accolto questa mattina a Palazzo Rosso dal sindaco Oscar De Pellegrin. Stati generali sulla condizione degli anziani in provincia di Belluno, focus con le parti sociali e la regione. A Pedavena, nel Feltrino, si vive di più e ci sono sempre meno giovani. La popolazione cambia, ma le strutture non si adeguano in maniera sufficientemente veloce. Stati generali sulla fragilità sociale in provincia di Belluno. Se ne è parlato in un convegno a Pedavena grazie ad una iniziativa del Circolo Cultura e Stampa Bellunese. Tema centrale, l'inesorabile invecchiamento della popolazione. Vuol dire parlare della sfida futura, la sfida di una popolazione che sappiamo invecchia sempre di più. Fortunatamente viviamo più a lungo, ma viviamo con più acciacchi, quindi con la necessità di essere presi in carico e di avere un'assistenza continuativa. Vuol dire anche diversificare l'assistenza e mettere in campo diverse azioni, da quelli che possono essere interventi leggeri, domiciliari, semiresidenziali, a quelli residenziali più leggeri, a quelli residenziali come nelle case di riposo, quindi più strutturati. Il convegno è stato concepito per portare all'attenzione generale i problemi della cura e dell'assistenza dell'anziano fragile, le cui criticità possono essere affrontate solo attraverso il coinvolgimento di tutti, dai soggetti istituzionali a chi è impegnato quotidianamente per la soluzione di queste problematiche, dovendo fare spesso i conti con la mancanza di personale nella RSA. Questo è l'altro dramma che sta vivendo il mondo sanitario, il mondo sociosanitario, la carenza di personale. In Veneto oggi ne formiamo nelle nostre università circa 1700, ce ne servirebbero 4000, quindi siamo molto lontani. Per quanto riguarda gli ossi invece oggi è una professione poco appetibile, poco ricercata, quindi dovremmo costruire tutti assieme le condizioni affinché la professione dell'operatore sociosanitario, dell'assistenza alle persone più deboli, più anziani, più fragili, prendersi cura degli altri diventi una professione economicamente remunerata, ma comunque che abbia anche un valore e deve avere un lavoro etico e morale. Io non ho particolari aggiornamenti da darvi né da Belluno né da Treviso, è tutto anche per questa edizione, vi lascio le previsioni del tempo, buona serata. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia. Laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Bentrovati al Meteo. La settimana santa prosegue all'insegna del bel tempo grazie all'aumento della pressione atmosferica. Vediamo il dettaglio di martedì 4 aprile. Sul Veneto sarà asciutto e stabile, ci attende infatti una splendida giornata caratterizzata come vediamo dalla presenza del sole. Il cielo sarà sereno o velato. Temperature stazionarie e fresche, minime tra lo 0 e i 6 gradi, massime invece tra 11 e 14 all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso sarà piuttosto soleggiato ovunque con cielo limpido, al massimo con qualche nube a carattere sparso. Temperature minime tra 1 e 3 gradi, massime sui 12-14 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove prevarrà il sole con soltanto delle nubi in arrivo da nord ma innocue. Temperature minime intorno allo 0 o ai 2 gradi, massime sui 15-17 gradi all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3.
Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato, a Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene.